un compagno, Mattia Dessi, che ama e da cui è amata, una vita serena a Marbella, in Spagna, insieme a lui e alla loro figlia, Frida, nata 5 anni fa, pochi giorni prima che compisse il suo 55esimo compleanno. Bridget Nielsen si racconta così a People, come una donna felice di aver realizzato il suo sogno di diventare mamma per la quinta volta a un'età straordinaria. Avete presente quello che dicono i bambini? Che le nonne sono migliori. Ecco, io ora ho la pazienza e quel pizzico di amore in più da dare e penso che sia perché ho l'età di una nonna, ha raccontato l'attrice parlando del suo approccio alla maternità che pare più semplice e sereno adesso rispetto al passato. Quando ero una mamma più giovane spesso mi destreggiavo tra l'essere single, salire su un aereo, stare sul set di un film. Ora Frida viene prima di tutto. Guardate Robert De Niro, ha 7 anni e ha un bambino di 7 mesi. L'attrice è tornata sulla sua esperienza con la fecondazione in vitro tentata per 13 anni. I medici mi dicevano che avevo solo il 2,5% di possibilità di rimanere incinta, quindi quando è finalmente successo è stato semplicemente fantastico. I medici mi dicevano che avevo solo il 2,5% di possibilità di rimanere incinta, quindi quando è finalmente successo è stato semplicemente fantastico. Era un desiderio profondo dentro di me, una scelta. Bridget Nielsen si è sposata 5 volte e prima che nascesse la sua ultima figlia, Frida Dessi, ha avuto altri 4 figli maschi che oggi hanno un'età compresa tra i 39 e i 28 anni. Il primo matrimonio dell'attrice è stato quello con Casper Winding, all'inizio degli anni 80 e dal loro amore nel 1984 è nato Julian Winding. Alla fine del decennio Bridget è stata legata al calciatore Marc Gastineau che l'ha resa madre di Kylian Marcus Gastineau. Alla fine del decennio Bridget è stata legata al calciatore Marc Gastineau che l'ha resa madre di Kylian Marcus Gastineau. Matrimonio con Raoul Mayer ha avuto poi 2 figli, Douglas Aaron Mayer e Raoul Ayrton Jr. Mayer. Un post condiviso da Bridget Nielsen @realbridgetnielsen.